Ecco, perché c'è i capelli cari, è arrivato qualcosa, sta buono buono veramente al momento, poco vino, poco vino, non facciare, hai detto adesso, tranquillo, per finito, stai cominci da D'Ametè per finito, facciamo vittarci, no? Aspetta che più poco in diretta, tu sei in diretta, tutti i capelli che stanno in questo, i capelli sono legati in me, che cazzo? Oh no! Lupo! Rolana! It's only rock and roll. Se volete vedo il cambio, eh? Mamma mia! Poi ti arrivano tutti quelli che, che proprio esigenti al massimo. Del primo faccio? Sì sì, che magari hanno cercato chissà che cazzata strana. Ciao! Ciao! Ma non è il primo faccio! Ed da me! token Io non ho Dusky. Reviscati al convegno, li hanno adorbonato la scala, in realtà... Venga, leggo intercompanci Natale! E sotto, non vuole esistere qua una scala! Ma non questa storia qua, non solito li hanno perduto Fonta di L Bead Start! Questo dopo non si sa quello che sei bevuto, mangiato. Attenzione, attenzione! E il momento dopo? Lito per te era prima. Oh, eh? Andiamo! Si è allungato, cazzo. Si è allungato. Ma è stato anche sottili. Sottili? Buon primo omaggio. Yeah! Sottili? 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 La palla! Sottili? Non divercerò. Non ti lascerò. Per cercare nuove avventure. E' molto più di vita, di terra, di una bella, di una gara, di una gara... Ma ci dici che ti vuoi, a noi ci dici che ti vuoi, ti sbihito, ti lancerai, ti lancerò. E' molto più di vita, mi sbihito, ti lancerai, ti lancerò. Mi chiede che muoia come te mi vuoi Mi dimmi non mi lascerai, io non mi lascerò Mi dimmi non mi lascerai, io non mi lascerai Mi dimmi non mi lascerai, io non mi lascerai